Secondo me i soldi fanno la felicità, è proprio il contrario di quello che dicono perché se non gli fanno la felicità a quelli che gli conosco detto mi vengono a dare a me, capito? Perché con i soldi sembra una frasona però ti compri anche il cielo, ti compri tutto con i soldi e quindi ad esempio se io avessi i soldi a quest'ora dopo il documentario ci sarebbe il mio getto privato appunto per andarmi a fare il bagno a Miami, non per stare a Michelino nelle pozzanghele per quello dico che i soldi sono una bella cosa con la B maiuscola però piacciono a tutti, cioè non c'è da negare e quindi diventare ricco è un sogno mio e credo di tutto il resto del mondo